Ciao a tutti e benvenuti in questo nuovo gameplay del Light Echronos di Dante's Inferno Siamo andati un pochino avanti, sono comparse le barre, adesso dobbiamo uccidere a questo Niente di che Ma questo qua è più grande di quegli altri Mi sento male Io sto vedendo un cazzo, chi è che mi colpisce? Ah eccolo qua vaffanculo No Zennecchielli Chi è questo? Ce ne sta ancora un ultimo Ok Questo devi fare il doppio... no Sì Che cosa? Forse devi fare il doppio salto per prendere... Olle Per prendere la vita e la magia capi? No non ci fanno Non ti fanno andare, è ovvio c'era la... Andiamo Dove si va? Qui Salta non ti fermare, salta... Di nuovo lui Non ci interessa Per compagnia mi devo mettere anche un po' di energia Ah buono Ah questo è tipo il calcio di Kodoworka Ma lo devi andare tu secondo me Ah ho capito... per fermare il fuoco capi? Lo devi buttare prima che quello si alza Vai adesso, adesso, adesso È fatto tardi Ah buono Noi l'abbiamo fatto in un altro modo Ma che cazzo sei lì? Secondo me per fermare il fuoco Ma chi è questo? Io non ho capito ancora chi è Ma forse ci deve andare avanti Potremmo portare quelle scatole qua su No non fai Confessionale Certo tu stiamo avendo i certi troventi Ma io nemmeno i hack server Vai prova Via Sì, ora te lo devi portare presto A peso? Eh, prova Prova No, il peso non ce la fa il tuo peso Aspetta Secondo te era deficiente il gioco Mettiti al bordo Vai Lancia, lancia, lancia No, non ce l'hai portato a presto No, non ce l'hai portato a presto Ginderers Ma che una cazzata Che io ce lo stai direttamente Ma veramente Sparato Chi è questo? Cavalcante dei cavalcanti Muori Ginderers Eh, muori Via Beh, non ce l'ho, non ce l'ho Non ce l'ho con te Muori lo stesso Che è sta cosa? Davo Ah, infatti mi sono struppiato Ti sei ustionato Zazzano No, questo sembra qualcosa di quello che vuole Aspetta, prima l'energia Abbiamo chiamato qualcuno Ha stato Si è picciato scucci La luce Lo ha illuminato Lo ha illuminato nel vero senso Della parola E ora ma strurito sgrassatore Con il grasso non ha fatto furore E si è rotto la testa Vedi la dito La dito Scusa Andai a vedere Prima se la dito c'è qualcosa No, forse devo correre Anche perché ci sta un oggetto che si sposta Ho capito Devi portare l'oggetto o la dito Qua non c'è niente E ora la stata Se mi riscende Prima la reliquia Se c'è quello che è insomma Eh, un pezzo di argento